Un tamarro dietro l'angolo voleva incularmi la Vespa Un tamarro dietro un altro angolo Voglio mirecca in aereo Ancora una volta Oggi il primo lancio di Small Schritt Ancora Ancora Azione che spalma la merda in faccia è tutto spento ti ricordi la banduta? pronti al decollo in un primo pronti al decollo in un primo io quello che cazzo sono vai cattivo in corsa muovetele in corsa dentro l'era di corsa poi ho il motore di coringa azione di nuovo ma più forte la voce prendi la briga prima tiralo giù allora una volta mi hai rotto gli zebetei ok va bene si spalmerà eroe dei nostri denti non devo che faccia faccia di merda una poca caccia sul volto spalmati ma io non ne posso più di voi non ne posso più via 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 non è arrivato spalmati spalma la merda in faccia aiuto a rimasciare e tutti spalmerà e lui è lui l'autografia faccia di tutti i miei nemici e voto gli incornici con pezzi di pupù a rivederci spalmer ci manterai di brutto ed ogni fara butto spalmato resterà grazie